Perfetto Lancio un sensore Sentinella online Termi aiuto! Ora! Sensore avviato Abbiamo attivato il sensore Difendetelo durante l'analisi In accordate che fa Abbiamo ottenuto i dati del sensore Ben fatto Rileviamo un generatore EMP Fatelo saldare Sentinella pronta! Sentinella pronta! Perfetto Carica il blu della piazzata State alla larga Abbiamo individuato un container di rifornimenti Prendetelo Bisogno d'aiuto qui! Sono a terra! Venico! Perfetto Supero i rifornimenti Abbiamo ottenuto il container Rifornimenti disponibili Sabono Niente Mora Spacigli Spacigli Bability Soprame Spacigli Soprame Unire Spacigli Soprame Unire Spacigli Scoprame Spacigli Spacigli Lancio un sensore! Mb ora! Mb ora! Mi sono arrabbiato! Lancio un sensore! Sessore avviato! Tentinella online! I rifornimenti sono nostri! Completate i vostri obiettivi prima che li raggiunga il nemico! Abbiamo trovato un sensore inattivo! Attivatelo! Tentinella attiva! Tentinella attiva! Le nostre forze hanno attivato il sensore! Proteggete il dispositivo! Tentino attivazione! Tentino attivazione! Attivazione! L'abilitazione! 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 Grazie a tutti. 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 Presidiate i rifornimenti a queste coordinate. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Contengo i rifornimenti. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.